In bottini trombettieri cosiddetti congelati, guarda che spettacolo, ancora buonissimi, guarda che roba, da fare un misto sul bosco. Guarda che spettacolo! Guarda che spettacolo! Spettacolo! Spezia di molezza! Un po' andato, anche questo! Un po' andato! Un po' andato, guarda che spettacolo! Guarda che spettacolo! E ne ha decine decine! Un po' andato, guarda che spettacolo! Guarda che spettacolo! Guarda che spettacolo!